3, 2, 1, vai! 3, 2, 1, vai! 5, 2, 1, vai! Sinistra 4, gira qua, gira, gira, 50, torna sinistra, attenzione, torna sinistra, attenzione, chiude, 50, vista, attenzione, destra 2, chiude, più, 100, vista. Sinistra 3, 2 tempi, 80, in cima, subito, sinistra 3, vero, subito, vero, 150, destra 5, taglia, 100. Sinistra 4, 50, vista, destra piena, taglia, 80, destra 5, piena, taglia, taglia, subito, subito, attenzione, sinistra 3, 40, destra 4, sinistra, attenzione, subito, sinistra 4, subito. 18, buono, deciso, 18, buono, deciso, chiude, destra 4, più, sinistra 5, destra 4, gira, 50, vista, torna sinistra, buono, deciso, chiude, 100, vista. Sinistra, piena, lunga, 80, sinistra, 3, meno, destra 4, gambe, 80, destra 6, punto, meno, sì, 40, attenzione, subito, sinistra 5, torna sinistra, dentro, chiude, 150. Tornatore sinistro, più di poco, tornatore sinistro, più di poco, chiude, 40, destra piena, subito, sinistra piena, sinistra 3, meno, destra 6, gambe, 80, destra 3, sinistra 3, subito, meno, no, 50, vista, attenzione, chiude qua, chiude qua, subito, tornate destro, tornatore sinistro, tornatore sinistro, tornatore sinistro, buono, tornatore sinistro, 40, sinistra piena, subito, tornatore sinistro, destra piena, dai, destra piena gira qua, gira, gira sinistra, tre, subito, meno lunga, attenzione, da strada due chiude, subito, sinistra due chiude qua, chiude qua, subito grande, bello, bello, finita, finita